Ben ritrovati con il gioco più difficile della vita Yeee Allora, avevamo rimasti qui, ce l'avevamo appena risvegliati Nel villaggio dove hanno soccorso i naufraghi E noi E dobbiamo fare cose, penso Chi è che ho in squadra? Ah, giusto, un mocio Tu? Cosa fai? Ciao, Guida, come posso aiutarti? Compra Woodball Tool used for... Ah, penso sia la Pokéball a questo punto Ok, direi di catturare qualcuno perché Vorrei avere almeno una squadretta Così Pam, pam Oh, Taylor Perché no? Porco schifo Oh, ecco Twitter Perfetto Yes E lo chiamiamo Cusci Ecco qua No, no Meno neanche due secondi Giusto per averlo a livello 5 o 6 Perché non si sa mai Ok, direi che siamo a posto adesso Twitter a 7 Ed è... Quasi decente Guida, questo è Villaggio Xcultus E questo è il loro leader, Marcus Ciao e benvenuto nel nostro villaggio Ehm... Viviamo qui da varie decadi Ehm... Mio nonno arrivò primo qui con qualche suo marinaio Il concilio è un gruppo di Pokémon leggendari che ha regnato su questa terra Ehm... Non permettono a nessuno di lasciarla vivo Dobbiamo trovare dei frammenti di un manoscritto che i vari popoli di quest'isola hanno What the Oh, Team Rocket Sei circondato, Marcus Dacci il talismano Muori Ok Oh, ha fatto un po' malaccio Però ok, l'idea c'è Oh no Sì, ok Questi dati appartengono a Renegade Corporation Da quel capito vogliono riunire tutti i frammenti Non si fermarà davanti niente per avere il controllo sul concilio Are you hungry? No Ah, stai fortunato allora Straniero Ucciderei per un taco Mmm, taco Quello è un taco? Per favore, posso averlo? Sì Sì, un taco Ehm... Come hai fatto a trovarlo? Ecco, prendi Ottimo Dammi tutto il cibo che hai Ora Per favore, lasciami andare Questo cibo per il mio villaggio Praticamente Facendo delle buone azioni Guadagnando i punti E Facendo delle cattive azioni Li perdiamo Penso in fila sul gioco più avanti Ecco, infatti Sei il villager Logicamente Carina questa meccanica Mi piace Ok, scappa Vattene Bacca frago Bacca cedro Bacca guava Perché è cambiato? Vabbè Oh, ci siamo Non ho capito What the? Se stai cercando una sfida Beh, l'hai trovata Custom music Why il Pokémon Dratini Vuole lottare Come Dratini Mandra... Dratini No Ecco Davvero a bacca cedro Dai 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 No Cosa? Vattene Sì Oh no Un macio Pallivello 9 Che paura Ciao Ciao Traditore Sembra essere scritto con il sangue Wow E tu Mia dolce principessa Ma non è inglese questa hack Andiamo È tornato a... A di Snakewood è tornato a fare l'HM Slave Ottimo Figlio mio Sei tornato No Shade Devo cercare un Lotad E chiamarlo con il nome più stupido possibile Eccolo Ok Ci siamo Ottimo E lo chiamiamo Cushi Zimbabwe Così Tanto per Oh Ciao Professor Oak Ah oui Da felice di vederti Devo parlarti Ma andiamo in un'altra parte Molto meglio Ora abbiamo una bella vista Di questa Meravigliosa acqua azzurra Tutte le popolazioni di quest'area Chiamano la regione L'Exerex Playpen Apparentemente Il Pokémon più forte del concilio È chiamato appunto L'Exerex Ho sentito delle voci terribili A riguardo Le persone di quella città Sono cannibali? Eccoli Ne ho trovati due Ci vogliono mangiare vivi Mi sa Blablabla Cose Cose Cos'è quello? Boomer Usa bracere Su quelle funi Cosa? No Uomini Fermateli Non così in fretta Oh Get rekt Ma va? Tu e i tuoi amici Non siete benvenuti qui Carina Corowai leader Al dieci? Ok Ciao Lasciamo lui Tanto Strano che non mi attacchino Aaron Eh Fortuna che ho mocio Water again Me lo aspettavo un attimo Più forte Sinceramente Quick attack Tail whip Tanto per Scusa? Davvero? Shit Cazzo Eh vabbè Davvero? Eh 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 Mi riduco ancora un po' l'attacco Altrimenti mi Mi uccidi tutti Aia Vai mocio E meno male che ho fatto il ruggito Uno Steelix al 13 Cosa? Non andremo da nessuna parte Mila quando Non me lo smettete con questo nonsense Ah erano solo affamati Lui praticamente gli ha dato un rifornimento di pacche Siete benvenuti come amministratori della città Ottimo Bravo Mattiello Complimenti Almeno si rende utile in qualche modo E signori Qui siamo al confine E direi di interrompere quella parte La prossima volta Vediamo un po' Che ci riserva il destino E non vi dico neanche Di lasciare il like A solite cose Perché lo sapete già Quindi Ciao